5, 4, 3, 2, 1, vai inizio il rally, sinistra 3 meno e subito il rally rotto, destra 4 per sinistra 3 meno meno subito fine il rally, destra 4, 10 sinistra 4 veloce dopo primo albero, 20 all'alberone ritarda, destra 3 meno apre, 20 a cartello quadrato, sinistra 3 meno e fine rinchiera inversione destra 2, vai destra 4 meno subito al palo, sinistra 2 in ritarda 20, destra e sinistra 4, vai 40 sinistri fiori bianchi, ritarda, destra 3 meno subito inizio stradina, ritarda, sinistra 3 meno apre, vai 30 dopo casa, destra 4 meno e subito sinistra 3 meno e attenzione, attenzione dopo albero, inversione, destra 1, sale 10 sinistra e destra, occhio agli schialini dopo casa, sinistra 3 meno meno al palo, destra e sinistra 1 subito destra 3 meno dopo toppa, subito sinistra 3 meno meno e tornante destro 1 per sinistra 2 dopo cancello giallo apre, vai 20 dopo tettoia ritarda, tornante sinistra 1 al palo sinistra 1 si, vai tranquillo a cancello verde ritarda, destra 4 vai 40 allo spigolo ritarda, sinistra e destra 4 meno toppa, ritarda, destra 1 ritarda, destra 1 inizio roccia sinistra 4 meno meno 20 sconnesso dopo coppa ritarda, ritarda, sinistra 3 meno meno destra 3 alla stradina ritarda, sinistra 1 bravo 10 stradina, destra 3 meno gira, destra 3 meno subito, ritarda, sinistra 1 subito, ritarda, sinistra 1 all'alberello destra 2, ritarda destra 2, ritarda e subito alla casa ritarda, destra 3 meno apre, vai al pippetto rosso sinistra 4, apre, vai 20 inizio cambiasfalto ritarda, sinistra 1 sinistra 1 10 all'albero verde ritarda, destra 3 apre, vai ritarda all'alberone destra 2 meno 2 meno al muro alto sinistra 4, vai 10 sconnesso inizio cambiasfalto sinistra 2, meno 2, meno ha rotto destra 2 ritarda, ritarda 2 volte, ritarda subito all'ulivo sinistra 4, apre, vai 20 al palo sinistra 1 sinistra 1 al palo gira al paletto storto destra 3 diventa 2 al rosso apre, vai 20 all'albero vai dopo giallo ritarda sinistra 4 meno vai dopo alberone destra 4 lunga fine spazio vai 30 sconnesso dopo secondo giallo dosso ritarda sinistra 2 dosso ritarda sinistra 2 al giallo ritarda destra 3 meno sporca sporca 20 sconnesso pippetto bianco ritarda sinistra 3 meno sinistra 3 meno 20 inizio asfalto destra 4 vai 50 50 vai vai in occhio secco sinistra 4 vai c'è spuglio verde ritarda sinistra 3 meno e secchi destra 4 al cambio asfalto destra 4 qua al cambio asfalto sinistra 4 vai 50 ritarda inizio stradina 50 vai scende giù destra 4 meno destra 4 meno al verde ritarda destra 3 meno e subito sinistra 2 al buco nero sconnessa ritarda all'arco destra 3 meno e subito inizio rally ritarda sinistra 3 meno ripeto ritarda sinistra 3 meno e destra 2 ritarda occhio qui 20 sinistri ritarda inizio stradina sinistra 2 sporca e scivola qua sporca e scivola occhio qua all'ulivo sinistra 3 meno e subito e subito destra 3 all'albero apre vai dopo giallo sinistra veloce dopo giallo veloce qui la sinistra meno 20 al vererlo gobba ritarda sinistra 4 meno e subito sinistra 2 occhio qua 10 all'albero rotto destra 4 meno destra 4 meno al rosso destra 4 dopo palo rosso destra 4 vai 20 prima del cartello ritarda bivio destro 2 buono bivio destro 2 buono meglio di 3 30 fine rete ritarda 20 all'alberone destra 5 vai 150 fine in fondo valerio fine in fondo all'arredo vai tranquillo destra 5 vai all'alberone destra 5 vai tranquillo 30 arrosso ritarda respira un poco destra 4 vai sale respira un poco qui destra 4 vai sale 30 all'albero ritarda sinistra 4 vai su fine falla forte respira e vai fine in fondo fine in fondo stop